O è ovvio di te oggi? O è ovvio di te oggi? Non posso neanche il cavo che mi fa la mezza? Compiala, compiala, compiala la stavente! O bilone, compiala la stavola! Gagwani, hai disegnato! Hai, sono tanti così! Sì, sanno bene, sanno bene! O è ovvio di te! Ma che a me non ciò di me, di me sti ostri con i cieli no! Oh, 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 oh! No! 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 Eee! Go! Bene! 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 Oh! Grazie! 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 Grazie!